Tutte le stelle già dell'altro polo vedea la notte e il nostro tanto basso che non sorgeva fuor del mar in suolo. Cinque volte era acceso e tante casso, lo lume era di sotto della luna, poi che entrati eravamo nell'alto passo quando ne apparve una montagna bruna per la distanza e parvemi alta tanto quanto veduta non ne avea alcuna. Noi ci allegrammo e tosto tornò in pianto che della nuova terra un turbo nacque e percosse del legno il primo canto. Tre volte il fe girar con tutte l'acque, alla quarta levar la poppa in suso e la prora ira in giù, come altrui piacque, infinché il mar fu sopra noi richiuso. Grazie a tutti!